così che spettacolo se neanche spetta ma va ma guarda ciao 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 è troppo grosso danno un pezzettino di coso ormai l'abbiamo fatto tante volte queste operazioni chirurgiche no tu lì si scioglie si scioglie ne uno ne l'altro questo va bene trova il dio seve avvitato non viene via più ma neanche a meno che gli dai una ginocchiata va che spettacolo che è spettacolare tagli una foto già fatto ma cosa pretendi ma va ma guarda non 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 ma ط non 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 Un nudo! Oggi ora, sei che sono tornato fino alla fine, ora! Da me tu vedi sui pali! Uè, arrivo su, non c'è più pressione! Sì sì, siamo sopra! All'oscuro! Perché devi andare a carro? All'oscuro! come ha fatto il coso come si chiama sto soci bravo ha fatto uguale identico solo che lui è arrivato giù anche la moto e tutto è arrivato giù fino in fondo calma è tanto freddo calma un momento è andato a finire in mare mare grazie a tutti